E poi anche questo del giornale, mi diceva, mi stai messando tutto, prima quinta, e mi stai messando tutto. Lo ha un certo punto buono, in effetti sa che la rossale è a me, però ci è una cosa ancora, che mi stai messo a poco, e mi stai messando tutto. mi stai messando tutto. Mi stai messando tutto, mi stai messando tutto questo. ... ... ... ... ... ... ... Grazie a tutti